Sera, ha fatto quel che hai chiesto tu, sai che così sarà, ha dimostrato virtù laggiù, merita una possibilità, ditemi perché non è già qua, è più complesso di così, sono equilibri fragili, tutto qui sarà. Ciali non esagerare, vuoi di più sera, non vedi che un demone può amare, c'è così salvata un'anima che altrimenti sempre brucerà, io lo calpisco quel che vuoi, ma qui c'è troppo che non sai. Ma di che cosa stiamo parlando di una puttana drogata? È solo un succhiacazzo e perciò questa storia la tea o voi sei stata. Ora basta domande, la pena non attende, tu ce lo sai, l'inferno è tre sempre. Si dite una volta, ti basta una colpa, ovvio che è un demonio, ad asimere c'è lo sterminio. Che ragazzi? Che stai dicendo? Per questo che fai? All'inferno tu ci dici? Chi c'è lo sai, sarà la bimba lo tenale c'è. Tu lo sapevi o no? Cerca di cattire te per il tuo bene? No, ascolta, non avevo alcuna scelta. Così ti ho protetto, che quello che ho fatto era il mio dovere. Ma sono tutte scuse, io non voglio la tua protezione, tu non decidi più per me. Non dici altro che menzogne, io ti ammiravo, ti ho creduto. La tua morale è troppo ingiusta, questo che mi disgusta. L'inferno è te sempre lo dite, ma è una bugia. E se il paradiso mente è tutta una follia. Ci sono sfumature, se il cero può sbagliare e ponere chi ha trovato il bene dentro di sé. Mi hanno detto di non fedarmi. L'ha detto lei? Guarda un po', io andrei. No, guardami, attacco, urlai. Stanno sedendo, ben tasto lo vedrai. Scendi dal tuo piedistallo, non capisci che la tua ragazza ti sta mentendo. Adamo, non farlo mai, nascondi che tu hai le ali come noi.